Limpida e tersa giornata a voi tutti. Oggi siamo affascinati ed inondati da una luminosa e deliziosa lirica, soffusa di amabile splendore naturale e di vagheggiate, suadenti emozioni di Attilio Bertolucci, traduttore, critico, sceneggiatore, documentarista e poeta. Incantevole, pregevole, padre dei registi Bernardo e Giuseppe Bertolucci, dotato di intensa capacità descrittiva della bellezza e dell'incanto della natura e delle suggestive e palpitanti sensazioni affettive dell'anima e dei moti del cuore. In questa piacevole ed armoniosa lirica, circonfusa di delicata leggerezza espressiva, il poeta si immerge nella dolcezza languida della purezza del cielo e della carezzevole brezza che lo trasporta in una dimensione irreale di pace, di quiete e di incanto trasognato, di paradisiaca e vivida immedesimazione. Il colore radioso e dorato della gaggia o acacia, dall'effluvio di miele e la vellutata tenerezza della violetta che lo avvolge prodigiosamente, seducono soavemente il suo cuore con raggi di pura e vibrante felicità. È un giorno favoloso e prezioso ed indimenticabile che fatalmente declinerà. Ma l'anima incantata del poeta non desidera il termine del giorno, donato generosamente dal cielo, ma spera di trattenere questo miracoloso frangente di beata eternità e felicità nel presente, all'infinito. Anche noi contempliamo la brillante stilla di rugiada di ogni giorno e centelliniamo la sua incomparabile bellezza. Un bel giorno di Attilio Bertolucci. Un cielo così puro, un vento così leggero. Non so più dove sono, dove ero. O gaggia nuda, bruna violetta, che nel calore fugace appassisci. Giorno, te ne vai. E non sai nulla di me e della violetta che tanto amo e del ramo nudo della gaggia. Giorno, non andare via. Vi ringrazio del vostro limpido ascolto.